Magnifico nulla Tutta la vita appesa ad un rimpianto, di sogni che realtà diverranno mai, delle decisioni che non prenderai. Ipocrita lettore, fratello mio. Il tempo è inarrestabile, sia rimedio e sia condanna. Lacrime, ancora giù come pioggia, rendete fertile quest'anima che cerca silenzio nel trambusto, per sentire vita che sia coscienza. Rabbia, odio, onore. Ciò che mi rovina e ciò che mi sostiene. Sostanza unica della mia poesia. Combatto ogni notte contro l'afasia, contro la rovina che subentra ad ogni crisi, contro le parole dette solo per parlare, contro ogni gesto che si vuole far notare. Contro il mio cinismo, per non rendermi banale. Magnifiche sensazioni. Proiettandomi mi perdo nello smisurato nulla di cui mi son coperto. A volte è così facile sentirsi solo inutili.